Ecco, buonasera a tutti voi. Siamo riconoscenti di poter utilizzare queste tecnologie per comunicare. Se non ci è permesso di riunirci via Udine, almeno possiamo entrare in rapporto, in comunicazione, in relazione gli uni con gli altri tramite Facebook e YouTube. Stasera vogliamo rallegrarci di questa opportunità, vogliamo utilizzare queste risorse per fortificare la nostra fede e fortificare il nostro rapporto di comunità che da più di un mese ormai soffre la dispersione. E dunque siamo stasera riuniti virtualmente per fortificare la nostra fratellanza, per partecipare assieme a una realtà spirituale che si chiama il corpo di Cristo, che è formato da tutti noi collegati al nostro capo, la testa, cioè Gesù. E allora stasera vogliamo continuare questo studio su i simboli degli apostoli e attacchiamo il capitolo 9, riprendo con voi questo credo che dice: io credo in Dio Padre Onnipotente, creatore del cielo e della terra, credo in Gesù Cristo, suo unico figlio, nostro Signore, il quale fu concepito dallo Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò dalla morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, nella Santa Chiesa Cattolica Universale, credo nella comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne e la vita eterna. E dunque oggi ci soffermiamo su questa affermazione: credo nella comunione dei santi. Dopodiché studieremo ancora: credo nella remissione dei peccati, credo nella risurrezione della carne e credo nella vita eterna. Oggi credo nella comunione dei santi e cominciamo con un riepilogo di questo studio. Ho separato questo studio in due sezioni diverse, che sarebbe 9.1 la comunione e 9b i santi. Oggi parliamo della comunione, la prossima volta dei santi, ma dubito di fare tutto quello che riguarda la comunione stasera, perché pensando a questo studio ho scritto diverse idee. Vi ringrazio d'altronde perché so che pregate per me affinché lo Spirito Santo guidi questi studi, che la comunità ne sia edificata e che il nome del Signore ne sia glorificato. E dunque cominciamo con questa idea. Nella comunione siamo tutti uniti, e questa idea di unità era cara a Gesù, che pregava per l'unità, che tutti siano uni come tu, Padre, sei uno con me, Giovanni 17:21. Dunque il cristianesimo ha una dimensione individuale e una dimensione collettiva, ne abbiamo già parlato, e la dimensione collettiva si chiama la Chiesa e è fatta da individui peccatori che si sono convertiti, che servono, adorano, crescono nella santità, ma magari sia il caso. E dunque la collettività è fatta da individui peccatori, perdonati perché si sono convertiti e che provano a servire, a adorare e a crescere nella santità. La crescita non è sempre così facile, perché siamo rallentati dalla nostra vecchia natura, e dunque siamo assieme per esortarci a crescere nella santità. E in questo assieme, che possiamo
chiamare la Chiesa o la comunità, ognuno sviluppa un rapporto con il Signore nel segreto della sua camera e porta agli altri quello che riceve in questo rapporto personale. Insisto su questo perché sembra importante di dire che nella comunità, nella Chiesa, ognuno porta quello che riceve nel suo culto personale. La comunità, gli incontri della comunità, che sia il culto domenicale, che sia il studio biblico, che sia la lode e adorazione, non rimpiazzano il segreto, il culto personale nel segreto della camera. Questo deve essere molto importante perché c'è una forma di consumismo, di predicazione, di incontri che rende la gente passiva. E non è l'obiettivo del Signore. Il Signore ci vuole attivi. Siamo attivi quando sviluppiamo nel segreto della nostra camera un rapporto con il Signore nel quale capiamo tante cose per quanto riguarda la nostra crescita nella santità e poi ogni tanto capiamo qualcosa che pensiamo utile di condividere con gli altri nello studio biblico, nella testimonianza e nella comunità. E dunque, se c'è mediocrità in ogni individuo, la collettività sarà anche mediocre. E questo è importante perché il suo contrario è anche vero. Se c'è santità in ogni individuo, la collettività è anche santa. E dunque vogliamo contribuire alla santità della comunità con una vita santa ognuno di noi. Nessuno può dire io sono un vagone, mi lascio trascinare dagli altri. No, siamo tutti in questo senso proattivi, portiamo alla comunità il nostro impegno. E nell'ambito della comunità, della Chiesa, gli individui non sono senza gli altri, c'è un tipo di codipendenza sana. Allora, la codipendenza è un tema difficile dal punto di vista psicologico, spesso con una connotazione negativa perché significa che la gente vive un rapporto ti amo, ti odio e che è imprigionata in questo rapporto di codipendenza. No, è una codipendenza sana nella quale Gesù ci ricorda senza di me non potete fare nulla. E allora questa codipendenza sana, Paolo la paragona a un corpo umano con diversi membra e Pietro la paragona a un edificio con diverse pietre che chiama pietre viventi. Però per cominciamo ci soffermiamo un po' su quello che Paolo dice dal gruppo che chiama il corpo, dicendo che il corpo è fatto con varie membra. Il corpo non è tutto occhio, tutto piede, tutto mano, tutto stomaco, tutto bocca, tutto orecchio. Il corpo è fatto di varie membra e abbiamo detto che questa diversità è voluta da Dio. Paolo diceva ai Romani, al capitolo 12, versetto 5, così noi che siamo molti, siamo un solo corpo in Cristo e individualmente siamo membra l'uno dell'altro. E dunque c'è un aspetto collettivo, siamo molti, tutti assieme, un corpo, e un aspetto individuale, individualmente siamo membra l'uno dell'altro. Questo rende certamente il funzionamento del corpo difficile, perché da una parte il corpo può funzionare soltanto se tutte le membra funzionano bene e se sono collegate alla testa che coordina e dà ordini per permettere il buon funzionamento del corpo. Un corpo può funzionare soltanto se tutti sono umili, perché nessuno può fare tutto da se stesso, abbiamo bisogno gli uni degli altri
e dunque il corpo è un assieme di persone umili, come le membra sono umili e uni verso gli altri, perché c'è questa codipendenza sana. E l'occhio non può insuperbirsi siccome ha bisogno del piede per trasportarlo, e il piede non può insuperbirsi siccome ha bisogno dell'occhio per non cadere nella bocca. E dunque il corpo unito è coordinato dalla testa e la Chiesa unita è coordinata da Gesù. Paolo chiama Gesù la testa del corpo. Ritorno a questo tema dell'umiltà, perché penso che sia un tema molto importante e che dobbiamo vivere questa realtà dell'umiltà non come un modo di annientare o di mortificare le nostre persone. L'umiltà non è il vuoto, l'umiltà è riconoscere che quello che abbiamo l'abbiamo ricevuto e che non c'è posto per la vanagloria e il vanto. Uno ha ricevuto un talento, un altro talento e le mettiamo al servizio della comunità nell'umiltà. Ogni individuo, dice Pietro, invece, ogni individuo è una pietra vivente che contribuisce all'assieme. Pietro diceva nella sua prima lettera al capitolo 2, versetto 5, anche voi come pietre viventi siete edificati per formare una casa spirituale, un sacerdozio santo per offrire sacrifici spirituali graditi a Dio per mezzo di Gesù Cristo. Ma c'è tanto da dire su questo testo, però ritengo che Pietro parla di pietre viventi, sono gli individui, e una casa spirituale è l'assieme. Assieme siamo pietre che costituiscono una chiesa, non siamo un mucchio di pietre o di mattoni, siamo una casa costruita e siamo ognuno a un posto preciso, chi nel tetto, chi nel muro, chi nel fondamento, però siamo ognuno partecipanti di una realtà più grande di noi, che è la casa spirituale nella quale Dio dimora. E siamo lì per offrire a Dio dei sacrifici spirituali graditi mediante Gesù. Allora, in un muro tutte le pietre viventi non hanno la stessa forma, la stessa funzione. Le pietre sono uniche e dunque ognuno di noi è unico. Dio non ci fa passare attraverso un tipo di stampo per renderci tutti identici. Ognuno di noi ha un carattere, ha una personalità, ha un'esperienza di vita, dei talenti e dunque siamo unici. E le pietre sono in contatto stretto con diverse pietre. Se guardiamo un muro di pietre, ogni pietra è in contatto con 6 pietre. Ci sono 2 pietre sopra, la mia, una a destra, una a sinistra, e 2 sotto. E dunque 2 sotto, 2 sopra, una a destra, a sinistra, 6 pietre. E questa ci mostra che siamo tutti in contatto stretto con diverse pietre e che per permettere questo contatto stretto ci vuole un cemento che mantiene assieme. Sì, il cemento, l'idea del cemento è l'idea dell'amore che mantiene assieme le pietre, i membri della comunità, della Chiesa. E non c'è posto per vantarsi perché una pietra sola non costituisce tutto l'edificio. Abbiamo bisogno di questo rapporto con le pietre che sono attorno a noi per formare l'assieme chiamato Chiesa. Allora, per permettere a ogni pietra di trovare il suo posto tra le altre pietre, deve essere tagliata. E per tagliare una pietra ci vuole un scalpello e un martello e un uomo che taglia le pietre. E la nostra vita
una parte della nostra vita è di essere tagliati dal Signore per fare di noi delle pietre che possono essere utilizzate per fare l'edificio. E dopo lui le disposta con saggezza e manda lo Spirito Santo che cementa le pietre, cementa i fratelli e le sorelle nella comunità. Allora la taglia è dolorosa per le pietre viventi, la taglia è immagina delle prove. Siamo provati perché attraverso le prove Dio ci prepara ad entrare nell'edificio e a incastrarci con gli altri per essere cimentati assieme. Cemento è immagine dell'amore, l'edificio è costruito secondo un piano e Gesù ne è l'architetto. Nessuna pietra dice io voglio essere una pietra qua, voglio essere una colonna, o voglio essere una pietra d'angolo, o voglio essere una pietra che forma la volta della porta. No, Gesù è l'architetto, Gesù ci mette a un posto ben particolare, non è il supermercato dove ognuno sceglie quel che vuole o non vuole nella comunità. È Gesù che è l'architetto e è lui che decide cosa fare con noi e dove inserirci nell'edificio. Scusate, il secondo paragrafo è la cena del Signore. Siamo sempre nell'ambito della comunione e dunque la cena del Signore ha un senso ben particolare nella comunione. Ci ricordiamo che Gesù ha vivamente desiderato mangiare la cena con i suoi discepoli e noi questa cena del Signore la chiamiamo, ci riferiamo come comunione. Comunione perché il Signore ci ha dato questo segno forte, lui ha vivamente desiderato mangiarla e ci invita a partecipare, cioè ad essere partecipanti, come le membra sono partecipanti del corpo e le pietre sono partecipanti del muro. Gesù ha comandato di celebrare la cena per ricordare il suo sacrificio e la comunione dei santi. Dunque nella cena del Signore ci sono questi due aspetti, diciamo, l'aspetto del sacrificio di Gesù che ci mette in rapporto con Dio e l'aspetto comunione dei santi che ci mette in rapporto con gli altri. La comunione ha una dimensione verticale, comunione con Dio, e una dimensione orizzontale, comunione con i credenti salvati, con i santi. A questo proposito mi sembra importante dire che questa due trave c'è una dimensione orizzontale che dipende dalla verticale. Senza la verticale non c'è una comunione tra i santi. Non siamo gli uni senza gli altri, mentre il battesimo è qualcosa di molto personale nel quale ci impegniamo con il io, nella cena del Signore partecipiamo con il noi. Non siamo gli altri uni senza gli altri. Dunque nella cena del Signore, anche se chiudiamo gli occhi per pensare, per esaminarci, per pensare al senso del sacrificio di Gesù, non siamo gli uni gli altri. C'è un pane solo e partecipiamo a un stesso pane. C'era una bottiglia di vino, un calice solo e ognuno partecipa con un sorso a questo calice. Dunque c'è un'unità forte, un'idea forte di unità nella cena del Signore. E allora nella comunità non siamo gli uni senza gli altri, significa che chi ha ricchezze materiali è chiamato a condividere con i poveri, chi ha conoscenza della Bibbia, di qualcosa, lo mette al servizio degli altri, chi parla annuncia gli oracoli di Dio ai suoi fratelli, eccetera, eccetera. Pietro riassume questa o esprime questa idea dicendo: se uno parla lo faccia come sia, annunciano gli oracoli di Dio, se uno compie un servizio lo faccia come si compie un servizio, mediante la forza che Dio fornisce, affinché in ogni cosa sia glorificato Dio per mezzo di Gesù Cristo, al quale appartengono la gloria
e la potenza nei secoli dei secoli. Amen. Dunque Pietro in questo testo ci dice che ognuno porta il suo contributo all'assieme, chi con un talento, chi con un altro talento, chi con un tipo di partecipazione, chi con un altro tipo di partecipazione. E dunque la partecipazione di tutti costituisce l'assieme. La partecipazione di tutti gli organi forma un corpo, la partecipazione di tutte le pietre forma un muro, un edificio. E Pietro ci dice che l'obiettivo da non perdere di vista è la gloria di Dio, affinché in ogni cosa sia glorificato Dio. Dunque, l'obiettivo della comunità è di glorificare Dio. E questo per noi è molto importante perché, come l'abbiamo già detto la settimana scorsa, parlando della Chiesa, la tentazione è la vanagloria e vogliamo tutti farci vedere come siamo bravi. Sono un occhio bravo, sono un piede bravo, sono un stomaco bravo, sono una pietra brava, sono una trave brava. No, no, la vanagloria è esclusa nella comunità. La vanagloria è esclusa nella comunità. Gesù ci insegnava: quando pregate, non pregate per farvi sentirvi dagli altri. Quando digiunate, non digiunate per farvi vedere dagli altri. Quando fate qualunque altra cosa, non lo fate per essere visti e glorificati dagli altri, lo fate per la sola gloria di Dio, affinché in ogni cosa sia glorificato Dio, ci ricorda Pietro. Allora la comunione dei santi, la comunità, la Chiesa, cortocircuita i criteri umani del rango sociale. Mi ricordo che quando ho fatto il servizio militare ho trovato qualcosa di molto simile. C'era gente che studiava all'università, c'era degli operai, c'era dei manovali, ma sotto l'uniforme siamo tutti identici. E dunque nella Chiesa nessuno può vantarsi di dire sono ricco, o sono istruito, o sono italiano, o sono questo, o sono questo. No, no, la comunione dei santi cortocircuita questi criteri, perché questi criteri, la Bibbia ci dice, sono il condizionamento del mondo, sono il modo di vivere, il vano modo di vivere del mondo. E allora siamo tutti allo stesso livello della comunità. Il più ricco non può pagare la salvezza e si ritrova allo stesso livello del più povero. E questo è importante perché la grazia, la comunione dei santi, è il risultato della grazia. La grazia ci rende umili perché è immeritata per definizione. La grazia ci rende umili. E forse imparare l'umiltà fa parte di questa strada che abbiamo chiamata la santificazione, però imparare l'umiltà nella grazia vuol dire più riceviamo grazia, più manifestiamo umiltà. E questo è fantastico perché possiamo essere umili senza dover avere paura dei sciacalli che vorrebbero approfittare della nostra debolezza, della nostra fragilità, della nostra vulnerabilità. La grazia ci permette di essere umili, perché sappiamo che il Signore fa grazia agli umili e che dunque non abbiamo bisogno di avere paura di essere umili. Nelle religioni i meriti giocano un grande ruolo, ma Gesù non ha creato una nuova religione. E dunque Gesù non ci chiede di fondare il nostro rapporto con gli altri sui meriti, ma sulla grazia. E questa grazia significa umiltà, dunque il nostro rapporto con gli altri è basato sull'umiltà. La comunione dei santi mi rende anche solidale dai fratelli perseguitati, dai tribolati, dagli ammalati, eccetera, eccetera. La comunione dei santi mi coinvolge. Stasera di nuovo Gianluca ha mandato le notizie della Chiesa perseguitata e per noi è importante pregare per la Chiesa perseguitata perché siamo fratelli
e la comunione dei santi ci rende partecipanti della loro realtà dolorosa. Se un membro soffre, tutti i membri soffrono e dunque partecipiamo alla sofferenza della Chiesa perseguitata, ci rallegriamo con la Chiesa che vive un risveglio spirituale. Ultimamente vediamo diversi aspetti che ci rallegrano. Vedevo ieri, non so dove, in America Latina, tutto un popolo che si inginocchiava per le strade per pregare contro questo coronavirus. Vediamo gente che osa uscire per testimoniare dell'amore di Dio, mentre la gente attorno rimane angosciata e dunque interpellata dalla sicurezza, dal coraggio di questi cristiani. Allora siamo solidali con i tribolati, ma siamo anche gioiosi con i gioiosi. E poi, per finire questo aspetto della comunione dei santi, volevo dire che l'intercessione e l'aiuto materiale esprimono una parte di questa solidarietà. Giacomo ci dice che cosa serve dire al fratello che ha fame e che ha freddo: vai a casa tua, mangia, rallegrati, se non ha niente da mangiare e niente da vestirsi. E dunque la dimensione orizzontale della comunione dei santi significa che i più ricchi condividono con i più poveri, affinché i più poveri non manchino del necessario per vivere. E questa solidarietà è la solidarietà che c'è tra le membra di un corpo. Una parte delle offerte che la comunità raccoglie è utilizzata ogni tanto per quello che chiamiamo pudicamente la beneficenza, cioè aiutare i più poveri che hanno bisogno, sia perché non hanno un lavoro per il momento, sia perché sono ammalati, sia perché sono stranieri e che non trovano un modo di integrarsi nella società. Fa parte della realtà della comunione dei santi. Io ho messo nel vostro documento un disegno che rappresenta una croce, e su questa croce, in bel mezzo alla croce, ho scritto Gesù. E le due trave della croce creano dei rapporti. Allora c'è la trave verticale che mette l'essere umano in rapporto con Dio, e poi c'è la trave orizzontale che mette gli altri in rapporto con gli altri, o i santi in rapporto con gli altri santi. Dunque, quello che mi sembra importante di dire a proposito di questo schema è che la croce è un passaggio obbligatorio. Gli esseri umani non possono avere un rapporto con Dio se non attraverso Gesù. E i santi non possono avere un rapporto con gli altri santi senza passare attraverso Gesù. Gesù è il centro della nostra vita cristiana, sia in quanto riguarda l'aspetto verticale, la nostra comunione con Dio, sia l'aspetto orizzontale, la comunione dei santi. La cena del Signore ci invita alla comunione con Dio e con i santi. Dunque, quando prendiamo il pane e il vino, ci ricordiamo che ci sono questi due aspetti. Dalla comunione che abbiamo con il Signore dipende la nostra comunione con i santi, e dunque sviluppiamo un rapporto forte con il Signore per poter sviluppare un rapporto forte con gli altri santi. Al centro della nostra comunione con il Signore c'è il perdono e il prezzo che Gesù ha pagato per questo perdono, e perciò ho messo al centro della croce un tondo rosso che ci ricorda il sangue di Gesù. La comunione con i santi fa anche intervenire il perdono, perché nessuno dei santi è perfetto. E questo è un aspetto molto importante
che ci mantiene umili, d'altronde nessuno di noi è perfetto. La comunità è un assieme di gente che ha peccato e che ha bisogno del perdono del Signore per ritrovare il rapporto verticale e per ritrovare anche il rapporto orizzontale. La Bibbia ci ricorda che tutti hanno peccato contro Dio e hanno peccato contro il loro prossimo. E allora la cena del Signore è un ricordo della riconciliazione che Dio ha voluto tra Lui e noi e che ci chiama a costruire tra i santi. E abbiamo offeso Dio e Dio ci ha perdonato, e abbiamo offeso gli altri e gli altri ci perdonano, gli altri ci hanno offeso e noi perdoniamo agli altri. E allora, in questo senso, la cena del Signore è il compimento di questi due primi comandamenti, che sono i comandamenti di amore, cioè amare Dio, l'aspetto verticale, amare il prossimo, l'aspetto orizzontale. Le due trave verticali e orizzontali della croce di Gesù sono presenti nella cena del Signore. Vorrei parlare adesso della comunicazione, perché comunione e comunicazione sono a volte delle parole interconvertibili nella traduzione della Bibbia. Si è parlato della comunicazione dello Spirito, della comunione dello Spirito. C'è una realtà che si, come si dice, sovrappone tra comunione e comunicazione, perché la comunicazione serve precisamente a creare l'unione tra la gente che comunica. Allora la comunicazione è importante. Dio è Dio di comunicazione. Dio comunica, fin dall'inizio Dio parla. E Dio ha parlato per creato il cielo, la terra e tutto quello che contengono. Dio ha parlato a Adamo per dare istruzioni su cosa fare e non fare. Dio ha ancora, dopo il peccato, parlato a Adamo e a Eva, e Dio ha continuato a parlare ai patriarchi, ha parlato a Mosè, ha parlato a Davide, ha parlato ai profeti e perfino ha parlato tramite Gesù. Dio parla, Dio vuole comunicare. E allora la parola serve a comunicare, Dio parla e Gesù è la parola di Dio incarnata. E perciò Dio ci chiama ad ascoltarlo. Gesù ci diceva che non parlava dal suo proprio, ma che parlava di quello che aveva ricevuto da Dio. Gesù aveva questo rapporto così intenso con Dio, era uno con Dio, e dunque riceveva da Dio delle idee da comunicare alla gente con chi si trovava. E allora mi fa piacere di ricordare che Dio ci ha dato la parola a noi esseri umani, fatti alla sua somiglianza, ci ha dato la parola per comunicare con Lui e con gli altri. E mi piace capire che Dio ci ha dato un linguaggio articolato, costruito attorno a delle frasi, soggetto, verbo, complementi, relative, eccetera, eccetera. Non l'ha dato agli animali. E dunque, creati alla somiglianza di Dio che vuole comunicare, riceviamo la capacità di parlare, di comunicare, e questa comunicazione ci mette in relazione e in comunione con gli altri. Dio si relaziona e ci permette di relazionarci tramite la parola, tramite il linguaggio. Sappiamo quanto il linguaggio è qualcosa di complesso ed è importante nella nostra vita, perché quando facciamo baruffa con il linguaggio, e dunque è importante per noi di domare la nostra lingua e il nostro linguaggio. Allora, volevo dire sì, che Dio comunica e vuole comunicare con noi, e Dio ci chiede di comunicare con gli altri santi e di comunicare con loro, di essere in comunione con loro. Dunque la comunione dei santi trova le sue radici nella comunione
con Dio. Più abbiamo comunione con Dio, più possiamo stabilire una comunione reale, forte, orizzontale con gli altri santi della comunità, del corpo di Gesù. L'amore, ne ho già parlato prima quando utilizzavo l'immagine del muro di Pietro, parlavo di cemento. L'amore è una comunicazione non verbale, ma può anche essere verbale, però è più che verbale perché non abbiamo in parole solo, ma anche in atto e in verità. Noi lo amiamo perché Egli ci ha amati per primo. Se uno dice io amo Dio, ma odia il suo fratello, è bugiardo, perché chi non ama suo fratello che ha visto non può amare Dio che non ha visto. E questo è il comandamento che abbiamo ricevuto da Lui, che chi ama Dio ami anche suo fratello. Facile di dire amo Dio quando non lo vediamo, però amare il prossimo che vediamo, diciamo chiaramente non è facile. Non è facile perché l'altro è imperfetto, è limitato, i suoi limiti, le sue imperfezioni mi disturbano. E allora comuniare, la comunione dei santi non è una comunione idealista, virtuale in un mondo perfetto, è una comunione nella quale ci esercitiamo a amare i nostri fratelli, gli altri santi, perché Dio ci ha amati per primo. Parlando di comunicazione, i profeti sono i portaparole di Dio, ricevono il pensiero di Dio e lo esprimono in linguaggi umani. Questo è importante. Pietro ci ricorda che nessuna scrittura è stata immaginata dalla fantasia degli uomini, ma certi uomini profeti sospinti dallo Spirito di Dio hanno parlato nel nome di Dio. E mi piace credere che Dio dà delle idee e dopo ognuno riveste o esprime queste idee con la sua parola. È importante dire questo perché? Perché lo stile di Paolo è diverso dallo stile di Pietro, il quale è diverso dallo stile di Luca e dunque l'ispirazione delle scritture è ispirazione dei pensieri. E dopo degli uomini hanno dato delle parole del linguaggio umano per esprimere questi pensieri spirituali. E spesso le parole del linguaggio umano stentano a esprimere la realtà spirituale, perché la realtà spirituale è molto più grande. I linguaggi umani sono stati creati dagli esseri umani per esprimere la realtà umana e dobbiamo utilizzare i linguaggi umani per esprimere qualcosa della realtà spirituale è molto incompleto. Allora la profezia passa attraverso il linguaggio umano, è un dono dello Spirito Santo. Paolo ci ricorda, ricercate l'amore e desiderate ardentemente i doni spirituali, principalmente il dono di profezia. Ma mi piace mettere assieme questa ricerca, ricercate l'amore e desiderate i doni spirituali, principalmente il dono di profezia. Perché nel dono della profezia mettiamo la nostra bocca al servizio di Dio, la consacriamo al servizio di Dio per poter pronunciare delle parole. Paolo in un altro testo, sempre in Corinzi 12 o 14, dice che il linguaggio dei profeti è un linguaggio di esortazione, un linguaggio di incoraggiamento, un linguaggio di edificazione. E dunque profetizzare nella Chiesa significa esortare, confortare, consolare e incoraggiare gli altri santi. La parola profetica è importante nella comunità perché ci permette di comunicare gli uni gli altri attraverso Gesù. Il dono della profezia serve ad edificare la Chiesa, come tutti i doni dello Spirito servono all'edificazione della Chiesa, tranne il dono
di parlare in lingue, che è anche un dono di comunicazione. Lo Spirito ci porta a comunicare. Quando parlo in lingue, parlo con Dio. Quando parlo in italiano, parlo con voi, con gli altri santi della comunità per edificare. E allora quando parlo a Dio, mi edifico io. Quando parlo agli altri, edifico gli altri. I doni dello Spirito Santo, tra i quali la profezia, sono dati per l'edificazione della Chiesa. E questo deve guidarci quando esercitiamo i doni spirituali. L'obiettivo è l'edificazione della Chiesa e la gloria di Dio, come l'abbiamo detto prima. Dunque, gli incontri della comunità della Chiesa sono costruiti attorno alla comunicazione e dunque attorno alla parola. E una parte dei nostri incontri è focalizzata sulla parola di Dio, è la profezia, è la lettura, lo studio della Bibbia, e l'altra parte dei nostri incontri è focalizzata sulla parola dei santi. Assieme lodiamo, assieme insegniamo, assieme intercediamo, preghiamo, assieme esortiamo, correggiamo. Voglio dire, la parola ci è stata data di nuovo nell'aspetto verticale con Dio e nell'aspetto orizzontale della comunicazione tra i santi. La Bibbia dice che bisogna controllare la lingua poiché può benedire o maledire e dunque dipende dall'uso che vogliamo fare dalla nostra lingua. Oh, Giacomo, esperto nella lingua, Giacomo ci dice che abbiamo potuto domare tutti gli animali della terra, ma domare la lingua è qualcosa di difficile. E lo stesso Giacomo dice dalla medesima bocca escono benedizioni e maledizioni. Fratelli miei, non deve essere così. Punto. Non deve essere così. La bocca del cristiano deve essere santificata affinché ne esca soltanto benedizioni. Lo ripeto, la bocca dei santi deve essere santificata affinché ne esca soltanto benedizioni. Sì, è facile di benedire quando tutto va bene, ma quando gli altri sono limitati, quando gli altri hanno un comportamento che mi disturba, che mi ferisce nel mio orgoglio, allora benedire diviene difficile. Perciò Gesù ci ha detto benedite, perfino quei che vi maledicono. Benedire è quello a quale siamo stati chiamati, dice Pietro. Benedite, non maledite, perché siete chiamati a benedire. E allora la comunicazione è dire bene, dire delle belle, delle buone cose, mandare una benedizione agli altri. Sono deboli, sono limitati, sono peccatori, hanno bisogno di essere benedetti. Siamo lì nella comunità a benedirci gli uni gli altri, non perché chiudiamo gli occhi sui problemi, ma perché vediamo al di là dei problemi la benedizione, la grazia di Dio che ci permette di vivere assieme nell'armonia nonostante i difetti, la debolezza e i limiti degli uni e degli altri. Allora, a proposito della lingua, l'autocontrollo della lingua fa parte del frutto dello Spirito Santo che è descritto in Galati 5:22, l'autocontrollo è importante. Fratelli, sorelle, impariamo a autocontrollare la nostra lingua e a dire quello che il Signore ci chiama di dire e a fermare la nostra bocca quando la nostra carne vorrebbe aggiungere qualcosa o quando la nostra carne vorrebbe farci maledire qualcuno perché ha fatto qualcosa che ci ha ferito o fatto del male. Il quarto paragrafo di questo studio sulla comunione l'ho intitolato Con e contro. La parola comunione si ricorda che siamo uniti assieme.
come e unire. E siamo uniti assieme come le cellule e gli organi di un corpo per vivere il progetto di Dio. E allora il contrario di con è contro. Con chi collaboriamo e contro di chi lottiamo. Allora è una domanda importante. Con chi collaboriamo? Questo studio ci fa dire che dobbiamo collaborare con i santi, è la comunione dei santi. E allora con chi lottiamo? Beh, lottiamo contro il diavolo, lottiamo contro le forze del male, lottiamo nel mondo spirituale. Questo è importante di non invertire le cose. Non siamo lì a lottare gli uni contro gli altri, ma siamo lì a collaborare gli uni con gli altri, nonostante le nostre debolezze. E questo fa sì che la mia debolezza non è più un problema per la comunità quando un fratello o una sorella ha un dono che completa e che supplea alla mia mancanza. Allora non mi vergogno più di avere delle debolezze perché quello che è debole in me è forte in un altro e dunque io porto le mie forze, gli altri portano le loro forze e assieme siamo forti. Nella realtà noi scegliamo i nostri amici, ma nessuno di noi ha scelto i suoi fratelli e sorelle. È importante dirlo. Dio ha scelto dei fratelli e delle sorelle per ognuno di noi e tutti questi fratelli, tutte queste sorelle sono limitati, deboli, ignoranti e mancanti come me. Sì, come me. Io, la mia vanagloria, la mia illusione mi fa credere che non sono mancante, ma in realtà sono mancante, come gli altri. E dunque la comunione dei santi è una comunione tra gente imperfetta che riesce a superare la lamentela con l'amore, il cemento che mette assieme le pietre e le mantiene del muro. Avrò sempre mille ragioni di lamentarmi dei limiti, della debolezza, dell'ignoranza, delle mancanze degli altri. Ho mille ragioni, però ho deciso di non farlo, perché gli altri hanno probabilmente anche mille ragioni, occasioni di lamentarsi di me. E allora, se entriamo in questa dialettica di lamentarsi degli altri, roviniamo la comunione dei santi. Io credo, dice il simbolo degli apostoli, e mi unisco a questo credo, io credo alla comunione dei santi. E il fatto di affermare io credo nella comunione dei santi esclude la lamentazione dei santi. Esclude la lamentazione dei santi. Sì, posso lamentarmi di fratello X, sorella Y e di tutti. No, non voglio entrare in questa dialettica. La comunione dei santi esclude di lamentarsi gli uni degli altri. E allora, mentre obiettivamente, logicamente, umanamente, c'è una constatazione che non promette alla comunità di funzionare bene, perché è fatta di gente imperfetta, incompleta, mancante, e vediamo che lo scoraggiamento è in agguato. Però dobbiamo ricordarci che lo scoraggiamento non viene da Dio. Ho già detto che la parola profetica, i profeti hanno un linguaggio di incoraggiamento. Scoraggiamento non viene da Dio, ma la lamentela non viene neanche da Dio. E dunque se ci tiriamo indietro della Chiesa per motivi obiettivi indiscutabili, gli anziani sono imperfetti, fratelli e sorelle sono imperfette, dunque ho buoni motivi di tirarmi indietro, però rifiuto di tirarmi indietro perché credo alla comunione dei santi, senza idealismo, credo nella comunione dei santi.
perché se mi scoraggio o mi lamento faccio l'opera del diavolo. Dietro lo scoraggiamento, dietro le lamentele c'è il diavolo che vuole distruggere la comunione dei santi. La mia decisione, il mio impegno è di non cedere al diavolo e di resistere al diavolo. E il diavolo mi sussurra, guarda, sono così imperfetti. Cosa vuoi fare con questa gente? Che cosa puoi fare con questa gente? Niente. Allora tirati indietro. Crea il tuo gruppetto di gente che ti assomigliano, che non sono così ignoranti, che non sono così egoisti, che non sono così vanagloriosi, eccetera, eccetera. Le lamentele possono essere moltiplicate all'infinito. No, rifiuto i suggerimenti che il diavolo sussurra al mio cuore perché ho deciso, credo alla comunione dei santi. Una delle strategie del diavolo è di suggerire ai fratelli e sorelle di lavorare gli uni contro gli altri. Hanno tutti buona volontà, tutti vorrebbero correggere gli errori e le mancanze degli altri. E allora quando cominciamo a fare la caccia alle streghe, che diciamo, io devo dire a questo fratello che è mancante in questo, devo dire alla sorella che è mancante in questo, entriamo in una dialettica di lavoro degli uni contro gli altri. E Giovanni ci dice, se vedi un fratello che commette un peccato che non guida, che non porta alla morte, prega, prega, prega. Perché se cominci a parlare a tutti di tutto, entriamo nel lavoro degli uni contro gli altri. Mentre la parola ci dice di pregare gli uni per gli altri, e è il Signore che se ne occupa. Alla fine è Lui che è proprietario del corpo della Chiesa, è Lui che lavora nel fratello che fa un errore, che mi dispiace, che mi irrita, e soprattutto mi irrita perché mi logora, perché ripeta ogni domenica, ogni settimana. E allora affido questo fratello al Signore, che saprà molto meglio di me come parlare al suo cuore. E se non lo fa oggi il Signore, è perché ha altre priorità nella vita di questo fratello e di questa sorella, per edificarlo, per ricostruirlo, per benedirlo e per benedire la comunità. Non mi appartiene. Chi sei tu che giudica il servitore di un altro? Che cada o non cada, non ti riguarda, è l'affare del suo padrone e non caderà perché il Signore ha il potere di mantenerlo in piedi. Oh, la comunione dei santi è ricca perché fa intervenire il Signore che ha il potere di mantenerci in piedi. Allora, Dio ci chiama a abbandonare sia lo scoraggiamento sia la lamentela, perché se ci abbandoniamo a queste cose, lavorando gli uni contro gli altri, ci isoliamo. E l'isolamento produce la divisione. E lavorare contro è controproducente, lavorare con è produttivo. Sapete, c'è una saggezza in queste parole, non perché sono mie parole. Non mi ricordo un missionario con cui avevo lavorato in Belgio per un mese, così, quando ero studente, e mi diceva, smettila di parlare ai cattolici delle 140 eresie del cattolicesimo. Non siamo qui per parlare contro il cattolicesimo, siamo qui per parlare di Gesù. Siamo lì per parlare del Vangelo, siamo lì per parlare della nostra testimonianza, perché parlare contro è controproducente. Se parliamo di Gesù, se parliamo con Gesù, allora la gente vede che c'è qualcosa di diverso in noi perché non si sente rigettata, non si sente giudicata. E alla fine non ci importa a noi di giudicare o di rigettare. Lasciamo lo Spirito Santo mostrare la verità alla gente. Noi annunciamo la verità e lasciamo lo Spirito rivelare la verità ai cuori. E il diavolo vuole spingere ognuno a lavorare alla controunione degli santi, mentre lo Spirito ci spinge a lavorare alla comunione dei santi. Resistiamo al diavolo
e sottomettiamoci allo Spirito Santo. Non dobbiamo ignorare le macchinazioni del diavolo, dice Paolo, perché dietro apparenze seducenti c'è la distruzione della comunione dei santi. Quando vogliamo correggere tutti perché pensiamo che dobbiamo correggere tutti, allora lavoriamo alla distruzione della comunione dei santi. E Paolo ci dice affinché non siamo raggirati da Satana, infatti non ignoriamo le sue macchinazioni. Dio ci chiama a non ignorare le macchinazioni del diavolo. Il diavolo viene soltanto per uccidere, sparpagliare e distruggere. E noi non vogliamo ignorare il suo obiettivo, vogliamo resistere al diavolo che sparpaglia. Noi vogliamo lavorare all'unità della comunità dei santi. Paolo insegna che l'impostazione giusta, produttiva, è di lottare con i fratelli e contro il diavolo. E ho rappresentato questo sotto un piccolo schema con delle caselle rosse e verde. Se avete il documento sotto gli occhi trovate questo nel capitolo del paragrafo 4, contro e con. Ho scritto che quello che è sbagliato, il semaforo rosso, è lavorare contro i fratelli o lavorare con il diavolo. E il semaforo verde è lavorare con i fratelli e lavorare contro il diavolo. Allora il diavolo, ben consapevole di questo, e sema confusione nella mente dei cristiani ignoranti. Studio biblica ha per obiettivo di fare uscire dall'ignoranza, e allora il pensiero che il diavolo mette nel nostro cuore è di lavorare contro i fratelli e di lavorare con lui. E quando ci mettiamo al servizio del diavolo, lavoriamo contro i fratelli e distruggiamo la Chiesa, dividiamo la Chiesa. No, resistiamo al diavolo. Il semaforo verde è lavorare con i fratelli e lavorare contro il diavolo. E che Dio ci aiuti a discernere con chi e contro di chi dobbiamo operare e lavorare. Vediamo che attorno a noi le idee del New Age e del nuovo ordine mondiale. A proposito, metto questo in parentesi, sentivo l'altro giorno c'era un ordine mondiale. Il coronavirus è venuto a distruggere l'ordine mondiale e i grandi di questo mondo lavorano a un nuovo ordine mondiale. Dobbiamo sapere che questo coronavirus crea un disordine che spinge i politici a creare un nuovo ordine mondiale. E questo nuovo ordine mondiale sappiamo che sbocca sul regno dell'Anticristo. Viviamo tempi epocali e dobbiamo essere al corrente di questo. Allora, nell'ambito di questo nuovo ordine mondiale, il New Age è qualcosa di forte. E il New Age ci fa lavorare con tutti. Ci fa lavorare con il diavolo, ci fa lavorare con tutti. Basta dire credo qualcosa per essere in ordine con il New Age. Lavoriamo tutti assieme e lavoriamo assieme al diavolo. E allora abbiamo passato un semaforo rosso perché cominciamo a lavorare con il diavolo. E la Bibbia ci dice di resistere al diavolo. E poi le religioni ci invitano a lavorare contro il diavolo, va bene, ma anche contro i fratelli e le sorelle, perché sono tutti imperfetti. E allora le religioni ci fanno passare un altro semaforo rosso. Vogliamo passare i semafori verdi. Semafori verdi sono lavorare con i fratelli e contro il diavolo. Tutto il resto è fuori legge, siamo in rischio di incidente. Gesù ci chiama a lavorare contro il diavolo e contro i fratelli contro il diavolo e con i fratelli sono i due semafori verdi. La lotta giusta e spirituale
e non è carnale. Infatti le armi della nostra guerra non sono carnali, ma hanno da Dio il potere di distruggere le fortezze, poiché demoliamo i ragionamenti, diceva Paolo ai Corinzi nella seconda lettera, capitolo 10, versetto 4. Dunque la nostra lotta non è contro la carne e il sangue dei fratelli e delle sorelle imperfetti. La nostra lotta è spirituale nel mondo spirituale, là dove il diavolo e i suoi sbirri demoni agiscono per creare divisione nella Chiesa e rompere la comunicazione dei santi. La lotta sbagliata, cioè contro la carne e il sangue, è una lotta carnale, diabolica, e coinvolge delle armi carnali per lottare contro effetti carnali. E quando il diavolo riesce a spostare la nostra lotta su questo terreno, ci ha resi inoffensivi e incapaci di vivere il progetto di Dio, che è la comunione dei santi. I desideri della carne sono opposti a quelli dello spirito e la carne è opposta alla comunione dei santi. Se seguiamo la nostra carne non stabiliamo la comunione dei santi e dunque dobbiamo imparare a crocifiggere la carne e a vivere secondo lo spirito, perché lo spirito ci spinge alla comunione con i santi nonostante i loro difetti, perché lo spirito ci mantiene abbastanza umili per considerare che anche noi siamo pieni di limiti e di difetti. La parola di Dio è paragonata a una spada a doppio filo e mentre parliamo di parole è importante per noi ricordarci che la parola è una spada e una spada non è un giocattolo. Tanti cristiani si danno delle cortellate a colpi di versetti biblici. La parola di Dio è una spada, non è un giocattolo, bisogna imparare a utilizzarla, bisogna utilizzarla per il combattimento giusto e il nemico non è un fratello o una sorella. La parola di Dio non è stata data per mutilare i santi, ma per combattere il diavolo. Ci ricordiamo che quando Gesù è stato tentato dal diavolo, Gesù ha risposto con la parola di Dio. La spada è fatta per lottare contro il diavolo, non contro i fratelli. La storia della Chiesa mostra che il diavolo è riuscito a farci utilizzare la spada della parola di Dio per lottare contro i santi, per generare divisioni, per generare tanti colpi e ferite nella Chiesa. Oh, lo Spirito ci chiama all'umiliazione e al ravvedimento per avere utilizzato male le risorse della parola di Dio per ferire gli altri che consideravamo avere torto. Sono le fortezze che bisogna distruggere, dice Paolo, non i santi. Il versetto che abbiamo letto prima era: infatti le armi della nostra guerra non sono carnali, ma hanno da Dio il potere di distruggere le fortezze, poiché demoliamo i ragionamenti. Dunque noi vogliamo distruggere le fortezze, noi non la comunione dei santi. Ho ancora 2 o 3 minuti per parlare dell'amore e della fratellanza. Allora, l'amore, la comunione dei santi non è la comunione dei perfetti. Come l'ho già detto, la Chiesa è costituita da esseri umani imperfetti e Dio chiama degli imperfetti a lavorare assieme, cum uniare, cioè convergere. La comunione dei santi richiede la volontà di costruire rapporti umani sani e l'amore del prossimo è un comandamento. L'amore, ricordo, è il cemento tra le pietre. Questo è il mio comandamento, diceva Gesù, che vi amiate gli uni gli altri come io vi ho amato. Abbiamo già letto questo versetto martedì prossimo, ma è importante rileggerlo. Questo è il mio comandamento, che vi amiate gli uni gli altri come io ho amato voi, dice Gesù. Non ho scelto il mio prossimo, non ho scelto il mio fratello e la mia sorella, e il mio fratello e mia sorella, il mio prossimo non mi piacciono sempre. Le loro mancanze
mi danno l'occasione di sparlare, di criticare, di rigettare, di giudicare, di distruggere la comunione dei santi. E lo Spirito di Dio mi dice no, amate come vi ho amato, dice Gesù. E Gesù ha amato gente imperfetta e mi chiede di amare come lui ha amato gente imperfetta. E Gesù ha amato, e la Bibbia ci dice che Dio ha tanto amato che si è dato. E l'amare è sempre dare la propria vita per gli amici, dare la propria vita per la comunione dei santi. Allora la comunione dei santi coinvolge una grande diversità di esseri umani che hanno un comune denominatore, quello di essere concittadini del cielo, figli e figlie di Dio, e sono salvati per fede. E questo è importante perché la nostra comunione è una comunione tra gente che ha un denominatore comune. Non siamo in comunione con tutti gli esseri umani, siamo in comunione con quei che hanno in comune questo denominatore della concittadinanza del cielo, di essere figli e figlie di Dio, di essere salvati per fede nell'opera di Gesù. E allora la nostra unione è un'unione d'amore e la nostra comunione, la nostra comunità, la nostra comunione è un'unità nella diversità convergente. E questo è importante, ne abbiamo già parlato, la diversità deve essere gestita con saggezza. Se la diversità è convergente, allora è opera dello Spirito Santo. Se la diversità è divergente non è opera di Dio. Vi ho già detto che il criterio è la predicazione della croce. Noi comuniamo con chi predica la croce di Gesù. E se la gente fa risparmio della predicazione della croce, non siamo più in comunione con questa gente. Dunque abbiamo criteri che ci permettono di sapere. C'è una tolleranza nel mondo. Il New Age ci chiama a tollerare, a accettare tutto nel nome dell'amore, ma la Bibbia ci dice che la comunione dei santi è limitata ai santi e che non possiamo estendere la comunione dei santi ai profani, ai ribelli. La comunione dei santi è complicata e tirarsi indietro può essere una tentazione, ma ci sono dappertutto dei cristiani che si sono tirati indietro, che hanno detto ho visitato 15 chiese e sono stato delusa. Sì. Sì, mi ricordo un pastore che mi diceva se trovi la chiesa perfetta, non andarci, perché dato che non sei perfetto, allora non sarebbe più perfetta. E aveva ragione, la chiesa perfetta non esiste ancora e la comunione dei santi rimane una comunione tra persone incomplete, limitate e spesso irritanti. E Paolo ci ricorda che bisogna sopportare gli altri, perché gli altri mi sopportano, perché Gesù mi sopporta. Sopportatevi gli uni gli altri, perdonatevi a vicenda se uno ha di che dolersi di un altro, come il Signore vi ha perdonati, così fate anche voi. Sono delle parole sagge che contribuiscono a mantenere la comunione dei santi. Sopportare richiede amore e pazienza, e vi ricordo che l'amore e la pazienza sono anche parte del frutto dello spirito di cui parlavamo prima per quanto riguardava l'autocontrollo della bocca. L'arroganza distrugge la comunione dei santi perché la comunione dei santi vuole essere orizzontale, mentre l'arroganza si erege verticalmente per giudicare gli altri e considerarli inferiori. Ci vuole umiltà per alimentare la comunione dei santi. Il perdono è un ingrediente necessario alla comunione dei santi. Vi ricordate la croce come il perdono era al centro della comunione dei santi tra i santi di destra e di sinistra della trave orizzontale. Il perdono è un ingrediente necessario alla comunione dei santi.
Dio chiama la Chiesa, cioè i santi, alla comunione e il diavolo chiama i santi alla divisione. E Paolo ci dice che non dobbiamo lavorare alla divisione, non ascoltare il diavolo, ma lavorare all'unione, ascoltare lo Spirito Santo. Paolo ci dice perché non ci fosse divisione nel corpo, ma le membra avessero la medesima cura le une per le altre. Ogni membro è debole e incompleta, ma dobbiamo avere cura le une degli altri, evitare le divisioni che hanno purtroppo marcato, segnato la storia della Chiesa. Noi vogliamo lavorare alla comunione dei santi degli ultimi tempi, cioè amare. L'ho già menzionato prima, mi soffermo su questo. C'è un po' di ignoranza per quanto riguarda la crocifissione del vecchio uomo, perché certi pensano che devono crocifiggere i loro talenti, ma non è così. La carne deve essere crocifissata, non i talenti. E Dio ci dà dei talenti e se trascuriamo questi talenti sotto il pretesto che dobbiamo crocifiggere il vecchio uomo, allora c'è ignoranza in noi e non abbiamo capito che cosa Dio aspetta da noi. La carne è vanagloriosa e la carne vuole tirare una vanagloria dei talenti, ma a dire la verità, se ho talenti non c'è posto per la vanagloria perché li ho ricevuti. Gesù ha distribuito i talenti e dunque se li ha distribuito non è perché li meritavo, ma li ha distribuito per farli fruttare. Allora va bene crocifiggere la vanagloria, ma non i talenti. Impariamo a utilizzare i nostri talenti con zelo e umiltà e con amore per sviluppare la comunione dei santi. Ma se camminiamo nella luce come Egli è nella luce, abbiamo comunione l'uno con l'altro e il sangue di Gesù Cristo, suo Figlio, ci purifica da ogni peccato. Questo è un versetto bellissimo perché ci dice di camminare nella luce e allora abbiamo comunione gli uni con gli altri. Vi ricordo che Laura ha menzionato questo versetto, questa realtà. L'altro giorno all'introduzione del culto aveva parlato di comunione degli uni con gli altri. Non ho tempo di parlare della fratellanza, vi invito a leggere questo paragrafo a casa vostra perché fa parte della comunione dei santi, la fratellanza di cui siamo privati queste ultime 6 settimane. La fratellanza è qualcosa che fa parte della comunione dei santi, voluta da Dio, da coltivare, da trattenere e da ampliare. Mi fermo su questo, vi invito a rileggere questo studio biblico e io ho avuto molto piacere a svilupparlo, spero che avete anche avuto piacere a leggerlo. Vogliamo concludere nella preghiera stasera. Signore, ti ringraziamo perché la tua parola è profonda e possiamo leggerla, meditarla, ricercare, capire qualcosa del tuo progetto, stupirci della tua saggezza, della tua potenza, della tua pazienza verso di noi, della tua grazia, verso esseri umani così limitati, mancanti, deboli come ognuno di noi. E hai deciso di creare la Chiesa con questi esseri umani limitati. Hai voluto mettere gli uni con gli altri per colmare le mancanze degli uni degli altri tramite le forze degli altri e degli uni. Ti ringraziamo, Signore, di poter lavorare alla comunione dei santi per la gloria del tuo nome, perché la tua parola dice che il mondo conoscerà chi è Dio se abbiamo amore gli uni per gli altri. E vogliamo lasciare il tuo spirito versare nel nostro cuore il tuo amore per amare gli altri. Ti ringraziamo per le cose che abbiamo potuto leggere stasera, capire dalla tua parola. Vogliamo impegnarci a lavorare
alla comunione dei santi, avere cura della comunione dei santi. Signore, grazie. Vogliamo consacrare la nostra bocca al tuo servizio affinché il nostro linguaggio sia il linguaggio dei profeti che esortano, incoraggiano e edificano la Chiesa. Oh Signore, grazie, grazie di continuare a lavorare tra di noi e in mezzo a noi, grazie di farci uscire dalla mediocrità per formare una comunità forte per servire nella nostra città e per glorificare il tuo nome e per conquistare delle anime perse e permettere a tante persone di convertirsi. Signore, grazie di benedirci, di benedire le nostre famiglie, perché è anche tra i membri della famiglia che la comunione dei santi deve crescere. Comunione tra coniugi, con genitori e figli, con figli e genitori, tra diverse generazioni di nonni e di nipotini. Oh Signore, vogliamo imparare la comunione dei santi nella cellula familiare, nella Chiesa e nel mondo intero. Grazie Signore di prepararci per il tuo regno dove la comunione dei santi sarà una realtà più tangibile, più forte, perché avrai eliminato la nostra debolezza. Signore, ti ringraziamo nel nome di Gesù e vogliamo camminare con te fino al giorno del ritorno di Gesù. Ti glorifichiamo per il tuo amore, la tua pazienza, la tua bontà verso ognuno di noi, nel nome di Gesù. E il popolo di Dio risponde Amen, Amen e Amen. Ringrazio per la vostra pazienza stasera, che Dio ci benedica. Amen, Amen, Amen.